la mia voce un poco gracchia qui nel Pasco siamo amici e giochiamo sempre felici cosa avete da strillare io mi stavo a riposare come passate il vostro tempo libero? sapete giocare? certo, guarda guarda, guarda, guarda io ho ho io ho ho ai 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 questi umani si perdono sempre nel bocco però era simpatico buon ragazzino vieni che ti offro la colazione questo bosco è proprio magico sono proprio contenta che abbiamo trovato tanti amici animaletti nel bosco anch'io non vedo l'ora di ritornare a trovarli questo bosco è pieno d'umidità ma mi si so svegliati tutti i lacciacchi del bordo e lo so però l'appetito non ti basta mai ci manca solo che si portano tutta la cucina è certo che però è commoda tutta sta roba di plastica così dopo non devi dà lavare niente beh già, si butta tutto io non le voglio, sono troppo vecchie andiamo bene, proprio bene e ma che c'hai da dire contro le vecchie? vado come ce pare vado come ce pare eh oh, mi state zitti e basta con sta cacciara che mi voglio fa' una penninella tiè, becchi di questo, fare un fritti tiè, guarda a bocchia di casa tiè, guarda a boccio e no, tiè da più lottadeggio niente riuscire stavo per morire soffocato, povero me ma che cosa è successo in questo posto, amica tartaruga e noi fiori non riusciamo più a sfumantare perché la terra ricoperta i rifiuti qui, sono qui, sono qui sono sotto la bussa di plastica aiuto, vi prego, fate qualcosa aiuto, aiuto, aiuto maverina grazie oh, ma è tanto che non ci vediamo eh già, gli amici si vedono al momento del bisogno è vero, ma cosa è successo? sono stati alcuni umani che fanno le gite la domenica e lasciano un sacco di immondizia in giro madre natura chi ti chiama? siamo noi, i bambini, abbiamo bisogno del tuo aiuto oh, decisi da ogni bottiglia abbandonata nascerà un albero di plastica e i frutti saranno bottiglie di plastica ah, ma che gli è successo agli arberi? ma che davvero sono di plastica? papà, non vedi? l'arbero di piatti mamma, qui c'è quello dei bicchieri mi sa che abbiamo solo che toffato a lasciare tutta la plastica in giro, sparsa ma non siamo stati solo noi però a buttarlo eh certo però quelli che stanno venuti dopo di noi hanno preso il fattivo esempio da noi e hanno fatto di peggio oh, io vado a prendere tanto che busto e magre per accogliere tutto vengo con te papà così è visto pure amici mie, eh, così bravo papà, sei il meglio grazie, amico Bosco tu sei un amico per me grazie, amico Bosco tu sei un amico per me